Buonasera, di Stefania ci sono amori. Ci sono amori grandi, senza fine, liberi, felici, invincibili, inguaribili, intoccabili. Ci sono amori finiti, distrutti, falliti. Ci sono amori nascosti, discreti, incompleti, sofferti dai loro segreti. Ci sono amori e amori che invadono il tuo cuore, il tempo, lo spazio, i pensieri, l'anima, il corpo, la mente e li porti con te dentro la tua vita per tutta una vita. Ci sono amori che bussano alla tua porta di casa e diventano casa. È un'emozione smisurata, incontenibile, un amore che nasce leggero come una goccia e poi diventa mare, una gioia grande tanto bella quanto complicata, a gestire la famiglia, gli affetti più cari, con dentro il mare. Una presenza costante, attaccata alla pelle, che vive e respira con te, si nutre con te, incastrata nei silenzi sofferti, dei sorrisi inconsapevoli, dei pensieri, dei sogni. Combatti a tutti i costi ad affrontare, a bilanciare le farfalle nello stomaco, i periodi no, gli alti e bassi, i pianti, a dopo, a più tardi, perché adesso non posso. E sfuggevo gli sguardi che diventano petardi, i capelli spettinati, gli occhi sgranati, la tenerezza, l'affetto, gli abbracci, la complicità, la curiosità, il vento, che sfiora e accarezza il viso, la pelle, il cuore e scompiglia i capelli, con le parole che si accendono come il sole negli occhi e brillano d'amore, come il gas con il fuoco, i brividi, i battiti che esplodono e tieni stretto il petto dentro un viaggio nel tuo divano letto, tra le mura di casa, nel buio della notte, quando tutto è silenzio, solo ombre, invisibili come fantasmi, si tengono per mano, per volare lontano, tra cielo e stelle, e nello splendore del giorno, quando tutto si muove intorno al nostro segreto incontro. Ci sono amori, questi amori grandi, infiniti, come il mare, con dentro la bellezza e la freschezza di un tramonte all'orizzonte che non potrai mai toccare, abbracciare davvero, baciare. Un vero amore virtuale di chi è reale, un piccolo sassolino nascosto e custodito, diventa grande, dovunque, dentro, con me, insieme a te, una piccola goccia d'acqua nutrita, immensa come il mare, è divenuta oceano. Non si potrà mai scalfire una montagna, non si potrà mai cancellare il mare. Non si potrà mai scalfire una montagna,